Chi sta non si può scordare. A oggi sempre sei. Chi stan non si può scordare, canta Pino Daniele nel 1981 e dedica questo brano della drammatica durata di 1 minuto alla sua terra, devastata in un solo minuto nel terremoto dell'Irpinia. Una canzone e un testo che ritornano tragicamente d'attualità con i volti e le immagini di questi giorni in Abruzzo. Parole che cantano disperazione. Ma cosa dobbiamo fare per avere un po' di bene? È sempre sera, ma con sempre addosso la voglia di dare. Chi sta non si può scordare. A oggi sempre sei. Ma che mi fa avere un po' di bene? È sempre un po' la voglia, ma non carri più a suonare. Mi fa avere un po' che bello e sempre con la voglia, ma non garra più a suonare.